Che era giusto, che ero da sola, che il mio ex psicopatico aveva delle radoni, che ero in federe, che ero una puttana. Ti diranno che ho vissuto, mamma, che ho osato volare molto in alto in un mondo senza aria. E te lo giuro, mamma, sono morta combattendo. Te lo giuro, mia cara mamma, ho urlato tanto forte quanto ho volato in alto. Ti ricorderai di me, mamma, saprei che sono stata io a rovinarlo, quando avrai di pronte tutte le donne che urleranno il mio nome. Perché lo so, mamma, che tu non ti fermerai, ma per carità, non legare mia sorella, non richiudere le mie cugine, non limitare le tue nipoti. Non è colpa tua, mamma, non è stata nemmeno mia, sono loro, saranno sempre loro. Lotta per le vostre ali, quelle ali che mi hanno tagliato. Lotta per loro, perché possano essere liberi di volare più in alto di me. Combatti, perché possano urlare più forte di me, perché possano vivere senza paura, mamma, proprio come ho vissuto io. Mamma, non piangere le mie ceneri. Se domani sono io, se domani non torno, mamma, distruggi tutto. Se domani tocca a me, voglio essere l'ultima. Se non ti dico che non torno a cena, se domani tacchi non appare. Forse sono avvolta nel lenzuolo di un hotel, su una strada, in un sattoliero. Forse sono in avatigio, mi sono persi sulla spiaggia. Non aver paura, mamma, se vedi che sono stata pugnalata. Non gridare quando vedi che mi hanno trascinata per i capelli. Cara mamma, non piangere se scopri che mi hanno imparata. Ti diranno che sono stata io, che non ho urlato abbastanza, che era il modo in cui ero vestita, l'alcol nel sangue. Ti diranno che era giusto, che ero da sola, che l'ex psicopatico aveva delle ragioni, che ero infedele, che ero una puttana. Ti diranno che ho vissuto, mamma, che ho usato volare molto in alto, e nel mondo senza aria. Te lo giuro, mamma, sono morta combattendo. Te lo giuro, mia cara mamma, ho urlato tanto forte, quando ho volato in alto. Ti ricorderai di me, mamma. Saprai che sono stata io a rovinarlo, quando avrai di fronte tutte le donne che urleranno il mio nome. Perché lo so, mamma, tu non ti fermerai. Ma per carità, non legare mia sorella, non rinchiudere le mie tugine, non limitare le tue ipoti. Non è colpa tua, mamma, non è stata nemmeno mia. Sono loro, saranno sempre loro. Lotta per le vostre ali, quelle che mi hanno tagliato. Lotta per loro, perché possono essere libere di volare più in alto di me. Combatti perché possano volare più forte di me. Perché possano vivere senza paura, mamma, proprio come ho vissuto io. Mamma, non piangere le mie cedere. Se domani sono io, se domani non torno, mamma, distrugge tutto. Se domani tocca a me, voglio essere l'ultima. Se domani sono io, voglio essere l'ultima. Se domani sono io, voglio essere l'ultima. Grazie. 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 Grazie.